Il violinista pazzo Non fui dalla strada del nord, né dalla via del sud, la sua musica selvaggia, per la prima volta, nel villaggio quel giorno. Egli apparve all'improvviso nel sentiero. Tutti uscirono ad ascoltarlo. All'improvviso se ne andò, e in vano sperarono di rivederlo. La sua strana musica infuse in ogni cuore un desiderio di libertà. Non era una melodia, e neppure una non-melodia. In un luogo molto lontano, in un luogo assai remoto, costretti a vivere, essi sentirono una risposta a questo suono, risposta a quel desiderio che ognuno ha nel proprio seno, il senso perduto, che appartiene alla ricerca dimenticata. La sposa felice capì d'essere mal maritata. L'appassionato e contento amante si stancò di amare ancora. La fanciulla e il ragazzo furono felici d'aver solo sognato. I cuori solitari che erano tristi si sentirono meno soli in qualche luogo. In ogni anima sbocciava il fiore, che al tatto lasciava polvere senza terra. La prima ora dell'anima gemella, quella parte che ci completa, d'ombra che viene a benedire dalle inespresse profondità lambite, la luminosa inquietudine, migliore del riposo. Così, come venne, andò via. Lo sentirono come un mezzo essere. Poi, dolcemente, si confuse con il silenzio e il ricordo. Il sonno lasciò di nuovo il loro riso. Morì, della loro estatica speranza. E poco dopo dimenticarono che era passato. Tuttavia, quando alla tristezza del vivere, poiché la vita non è voluta, ritorna nell'ora dei sogni, col senso della sua freddezza, improvvisamente ciascuno ricorda, risplendente come la luna nuova, dove il sogno di vita diventa cenere, la melodia del violinista pazzo. Isola Piangete, violino e viola, piccolo flauto e bel fagotto. Ecco, un'isola incantata, specchio di luna sotto la luna. I miei passi, sogno, l'attraversano con un fruscio intersecato di ombra e luce. Ah, potesse la mia anima non desiderare che questo, dal suo essere, niente altro che un sogno. Pielino, viola e flauto. Ecco, l'isola è sospesa, nell'aria. In essa vado errando, silenziosa e indifferente. È nell'aria dove non c'è aria, ma la luce della luna. I suoi sentieri sono noti ad ogni nota della viola e del fagotto. Ma è reale quest'isola, come le nostre chiare isole mortali. Forse il flauto, la viola e il fagotto eschiudono una porta e mostrano in qualche modo, in qualche luogo, a ciò che guarda fuori di me, quella rara isola sospesa in un mare in tessuto di luna. Forse è più vera della nostra e queste sono vere. Ma ecco, quell'isola che non conosce le ore né ha bisogno di conoscerle e che altrove ha conosciuto la verità e l'origine della luna, si dilegua nell'evanescenza del flauto e del violino e del fagotto. L'icantropia è in qualche luogo i sogni diventeranno realtà. C'è un lago solitario illuminato dalla luna per me e per te come nessuno per noi soli. Lì la sua bianca vela spiegata in un vago vento non sentito guiderà la nostra vita sonno laddove le acque si fondono in un lido di neri alberi dove boschi sconosciuti vanno incontro al desiderio del lago di essere di più e rendono il sogno completo. Lì si nasconderemo e svaniremo tutti vanamente al confine della luna sentendo che ciò di cui siamo fatti è stato qualche volta musicale. incantesimo dalla sponda dei sogni illuminata dalla luna tendo le mani vinte verso te o declinanti altri fiumi che gli occhi possano pensare di vedere o incoronati con la luce dello spirito o velati dalla spiritualità i miei sogni i miei pensieri piegano i loro standardi ai tuoi piedi o angelo nato troppo tardi perché tu incontri un uomo affranto in quale nuova condizione dei sensi potrebbero le nostre vite unite sentire tenerezza quale nuova emozione devo sognare per pensare che mi appartieni quale purezza della lussuria oh cirri della vite attorno alla mia vagheggiata speranza oh sogno pisato vino anima la danza del folletto prima c'era solo la luna e i neri alberi intricati nella laguna lunare della brezza dimenticata poi qualcosa di non visto si mosse dove era nevicato il silenzio della luna e un vago turbinio non udito si dileguò furtivamente piano pigramente soli al di là degli sguardi mostrandosi in qualche luogo indistintamente essi danzarono la loro allegria la loro remota vaghezza colpì con una fitta al cuore trovarono una paura fantasma volubile e vana il cuore ricordò esistenze prima di amori e focolari la cui rara memoria rivive solo quando inizia questa danza subito il desiderio di qualcosa di vago il senso perduto di se stessi qualcosa nell'anima come la luna nulla nelle speranze come i folletti uniti al chiaro di luna con un furtivo volo etereo tirandosi confondendosi nascondendosi venivano avanti e indietro ondeggiavano a dritta e a manca senza appartenere ad alcun luogo un piccolo flauto accompagnò con bramosia la loro danza nel silenzio che cadeva come un oggetto in terra volteggiarono ancora poi si fermarono ripresero infine a girare finché con il rallentare dei loro movimenti l'aria fredda si fa più rarefatta poi ritorna il solo chiar di luna e lì lì non c'è stato niente sogno era un luogo solitario di silenzio e di luna tutto come una laguna non vi penetrava alcun affanno tranne il vago deliquio del vento paesaggio intermedio tra sogni e terra il vento si era placato soffiando piano ricche di alghe erano le acque dove immergevamo la nostra mano lasciavamo la mano vagare nell'acqua non vista i nostri otti erano abbagliati dal meandro illuminato di luna nello scenario della foresta perdevamo lo spirito del nostro quieto essere noi stessi eravamo liberi come fate non avendo da ereditare niente dall'essere lì le fate e i folletti imporporavano i loro strascichi illuminati dalla luna lì per un po' conquisteremo l'ineffabile dell'io che non si può mai ottenere sono pallido e tremo quale potere del chiaro di luna vibrante sotto il fiume mi addolora così condiletto quale incantesimo raccontato dalla luna libera la mia anima intera oh parlami svengo cede in me il dominio sulla vita io sono uno spirito lontano perfino nel luogo sentito di me stesso un fiume troppo sereno per la mia tranquillità o mal di vivere o tristezza per un qualcosa o luna dolore che mi dai la consapevolezza di essere inutilmente re nel magico confine di un reame muto in una solitaria terra lunare o sofferenza di un plaudo che muore mentre vorremmo che continuasse a suonare il lago lucente altrove andiamo via creatura mia via verso l'altrove lì ci sono giorni sempre miti e campi sempre belli la luna che splende su chi là vaga contento e libero ha intessuto la sua luce con le tenebre dell'immortalità lì si incominciano a vedere le cose le favole narrate sono dolci come quelle non raccontate là le canzoni reali sognate sono cantate da labbra che si possono contemplare il tempo lì è un momento d'allegria la vita ha una sete soddisfatta l'amore come quello di un bacio quando quel bacio è il primo non abbiamo bisogno di una nave creatura mia ma delle nostre speranze finché saranno ancora belle non di rematori ma di sorrenate fantasie oh andiamo a cercare l'altrove va non è niente da perdonare sognare è meglio che vivere ma vedrà il sorgere del sole colui che lascia ogni cosa incompiuta e cui pensiero si allontana dal dover pensare come il sostituirsi di una maschera solo errerà attraverso valli ancora più verdi di quelle che splendono dalle finestre delle tavole per bambini colui che pensa che il mondo si rinnova solo per colui che siede e canta presso gli steccati dimenticando la propria strada il passero fatato spiega le sue ali e i fiori magici crescono più rigogliosi non troverà una mano che nutra le fonti silenziose del suo desiderio nessuno gli indicherà il ruscello dove possa appagare la sete dell'infanzia ma vallate più verdi dell'oggi e pensieri più cari del lontano busseranno alla sua finestra e sveglieranno la sua freschezza altre seti da appagare così come una silenziosa sartina seduta alla finestra all'ora del tramonto in un villaggio sconosciuto egli non apparterrà nulla di insano ma incorporea come un augurio la sua anima attraverserà come un arcobaleno i pascoli verde pioggia del suo perdersi e la terra diventerà parola poesia nella mia mente è sopita una poesia che esprimerà la mia anima intera la sento vaga come il suono e il vento eppure scolpita in piena chiarezza non ha strofa né verso né parola non è neppure come la sogno è un mero sentimento indefinito una felice bruma intorno al pensiero giorno e notte nel mio mistero la sogno la leggo e riprovo a sillabarla e sempre la parola precisa è sul bordo di me stesso come per librarsi su una vaga compiutezza so che non sarà mai scritta so che non so che cosa sia ma sono contento di sognarla è una falsa felicità benché falsa è felicità sì guardando il tago e la guidò il suo grezze al di là delle colline la sua voce riecheggia verso di me nel vento e la sete per il suo dolore colma in me quanto è indefinito laghi spirituali cinti di roccia e dormono nel vuoto della sua canzone là la sua stersa nudità indugia e guarda a lungo la sua ombra ristagnata ma di tutto questo è reale solo la mia anima la sera il molo è l'ombra del mio sogno di tutto il dolore è un nuovo dolore in me se potessi incidere le mie poesie nel legno esse sarebbero capite dai bambini così vicine al senso che le cose hanno in dio sono le mie poesie e i pensieri dei bambini perché un bambino sa che la logica e il significato sono solo un nulla che nulla nasconde e un bambino ha la divina consapevolezza che tutto è un giocattolo e tutto è bello un ditalo una pietra e un rocchetto di cotone sono cose che possiamo sentire perfettamente e se ne facciamo degli uomini questi sono uomini reali non fantasie potessi dunque ricavare i miei versi da semplici idee e migliorarli più che invisibile scultura in disegno o in qualcosa a cui i miei versi possano somigliare sarai allora poeta dei bambini e forse senza mai arrivare a saperlo con il senso esteriore che fa la vita più triste su ogni viso innocente diventato più felice Dio darebbe alla mia anima il senso perduto della conoscenza della ricompensa il senso dei bambini ancora più bambini quando recitando le mie poesie a loro piacimento trastullandosi con i giocattoli a gambe spiegate vagano allegramente per questo visibile mondo suspense sogno e strani poteri oscuri assistono al mio sogno luminoso un suono quasi di pioggia incipiente avanza verso di me con strepitoso sibilo ed ecco tutte le mie ore dimenticate giacciono attorno a me come un velo di nebbia i fantasmi dei miei morti intessono intorno a me una falsa rete i miei sogni non sognati palli di folletti fanno ora parte della mia carne e tutto quel che sono il mio non essere me stesso differisce in sogni che non posso attingere sfioro oggetti impalpabili sono lieto dei giorni passati rumori lontani come ali vicine fiancheggiano i sentieri del mio cieco spirito e dall'altro lato dell'alta collina suona una campana che invita a pregare ma sono stufo di sognare stanco di essere lo stesso negli spazi deserti dell'esteriorità indolente giocatore di una partita con la vita stella lontana risplendente su terre morte senza nome sogni ardenti di qualcos'altro frenesia di andare via oh oh onda che in me si ingrossa via dalla vita dove la vita deve rimanere vita sempre fino ad oggi altre cose altri luoghi non una vita non la mia almeno oh essere il vento un'ala un veliero che mi portino lì dove se lo sapessi non ci vorrai andare la scelta sbagliata la luce della notte nutrice ora so che l'amore è vano quando ero piccolo tu solevi cantare e placare il mio ciglio fino a far diventare calma il dolore ripensa quella canzone e cantamela ancora vorrei sentirmi di nuovo quel bambino che tu addormentavi cantando così piano così piano che le cose reali erano ingannate per farmi piangere nel vederle andar via nutrice accanto al mio letto cantami ancora quella canzone mi piace sperarlo adesso il mio cuore è sanguinato fino a far sembrare gioia il dolore canta dolcemente sulla mia carezzata fronte o luoghi perduti nei sogni e nel sonno o favole che non mi hai raccontato ma che erano sospinte dalla profondità delle onde della tua canzone e stralipano e ammaliano canta come se tu ascoltassi canta come se io non avessi altro universo che tutta la notte per ascoltarti cantare mentre il mio respiro ingannevole ansima nel mio petto perché mai sono vissuto oltre quelle ore nelle quali tu cantavi canzoni forse di regine a cui il mio sogno crede forse di fiori la cui perduta fragranza irrompe attraverso lo schermo dei miei sensi che ho perduto quando non avevo che era la tua voce la notte e il mio cuore perché mai ho scelto la vita l'amore e il pensiero con una scelta errata è un falso diritto cantami ancora nutrice la ninna nanna canta fino a farmi sentire il cuore meno solo e la vita il carro funebre della vita lasciando liberi i sogni inglobi nell'ignoto l'indefinito tu non sei più la mia nutrice che canta la mia infanzia almeno mi ha rifatto no tu sei l'ora del sonno la porta quella scena non scena di quel dolore non dolore venerate oscura notte fraterna nella quale la mia anima è oppressa al di là della vuota frontiera del mio piacere e del profondo dolore di pene e impazienza dissolto nel buio inabissato oltre il letto nella pace di non essere niente chimerico veliero abbandonato astratta liberazione dall'essere e dal pensare ninna nanna il mio cuore gonfio di un ignavo dolore e una vecchia ninna nanna inglese affiora da quella mia nebbiosa memoria nel mio grembo siede il mio sovrano e succhia al mio seno intanto il suo amore sostiene la mia vita e il mio sentimento le dà riposo canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia dà tutta la mia arte di cantare per poter essere quel lontano bambino inglese per il quale è stata scritta questa allegra canzone quando avrai finito il tuo pasto riposa mio bimbo su di me così possa tua madre e la tua nutrice essere anche la tua culla canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia oh che tristezza mi assale conoscendo l'amarezza che sento quando quel bambino ascoltava questa canzone eppure così come sono e come posso io devo e voglio essere tuo benché troppo piccolo per il tuo io che mi concede di essere mio canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia mi duele il cuore per poter piangere oh pensare a questa canzone che è cantata mentre il bimbo sorride nel suo sonno nel mio grembo sia del mio sovrano e succhia al mio seno intanto il suo amore sostiene la mia vita e il mio sentimento le dà riposo canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia anch'io sono stato un bambino potessi essere ora quel bambino e non un altro che ascolta quella canzone sussurrata sulla sua fronte quando avrai finito il tuo pasto riposa mio bimbo su di me così possa tua madre e la tua nutrice essere anche la tua culla canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia oh potessi tornare a quel tempo felice che non è mai stato mio e che rivivo solo per soffrire mi addolora che la mia dedizione non assolva tutto quanto desidererei perché non vorrai essere per te se non quanto di meglio possa canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia ah continua a cantare nella mia anima antica voce così pienamente materna mentre addormenti il bimbo che gioisce dolcemente eppure così come sono e come posso io devo e voglio essere tuo benché troppo piccolo per il tuo io che mi concede di essere mio canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia continua a cantare e fa che il mio cuore non pianga perché un giorno un bambino potrebbe essere cullato e addormentato da questa canzone eppure così eppure così come sono e come posso io devo e voglio essere tuo benché troppo piccolo per il tuo io che mi concede di essere mio canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia continua a cantare e fa che il mio cuore non pianga perché un giorno un bambino potrebbe essere cullato e addormentato da questa canzone eppure così come sono e come posso io devo e voglio essere tuo benché troppo piccolo per il tuo io che mi concede di essere mio canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia in qualche modo da qualche parte ho sentito questa canzone io era parte della felicità che viveva la sua oziosa sorte eppure così come sono e come posso io devo e voglio essere tuo benché troppo piccolo per il tuo io che mi concede di essere mio canta la ninna nanna mio piccolo bambino canta la ninna nanna mia unica gioia ah in qualche modo da qualche parte io era quel bambino e il mio cuore dormiva felice ora ho il mio triste sconosciuto destino preghiera nostra signora delle lacrime vane tuo è l'angolo più santo del mio cuore ho non stanco degli anni opulenti ubriaco del vino amaro di affanni e di paura e di non sapere se non soffrire inutile pregarti ma il mio cuore è gonfio di dolore il tuo sguardo sarebbe di carità ma quando anche fosse volto con disdegno concedimi di essere di nuovo un bambino come il tuo io di me ho di me un sentimento che è solo lacrime con misero oltre misure al mio cuore se avessi una culla per le mie paure e il lembo della tua veste a cui aggrapparmi tu fossi viva e vicina a noi e la tua mano potessi toccare non so pregare il mio cuore ha un drappo lacerato guarda come i miei capelli incanudiscono oh insegna le mie labbra a invocare il tuo nome giorno e notte come se quel nome fosse tutto la fede di mio padre affiora sulle mie labbra in questa triste ora ti prego con i miei occhi rosari di angoscia oh ferente figlio ho dimenticato il sapore della fede e anello alla preghiera il mio cuore è un giardino devastato oh posa la tua mano sui miei capelli come la mano di una madre e lasciami così morire momenti di un'estate il cielo è blu e Gaia l'erba verde i miei occhi tristi blandiscono l'estraneo scenario o potesse il mio cuore prendervi parte e non sentire la dolorosa sensazione della vita che fugge non ho dimora né ore che mi preservino dal dolore dolci brezze accorrete alla mia mente grande fiume così calmo e vero insegnami ad andare incontro alla vita come te io non ho tregua i miei fiaggi sono appassiti cos'era quel cercare che la mia volontà ha eluso non mi importa neppure ciò che desidero il mio cuore ricco e il mio amore povero o giorno dorato penetra in me e irradia la mia anima con la gioiosa luce del sole lascia che io sia soltanto una finestra attraverso cui tu passi un chiaro tiepido non dolore svengo e tremo nel sentire avvicinarsi la vita o fiume che sorridi dov'è la mia casa o liete ore che i plati consumano fresche piogge estive o mia disperazione o felici orizzonti o allegre colline quale dolore imprigionano i miei struggenti desideri cosa c'è tra me e me stesso che cosa avrebbe dovuto essere perché così non fosse la mia vita non sarà che una spiaggia solitaria colpita dal mare quale fato quale potere dell'oscura disperazione fa sentire ogni ora allegra come se non lo fosse oh per un po' di riposo dammi una nuova dimora una speranza un nido per non smarrirmi in qualche luogo della vita deve pur esserci qualcosa che non sia lotta ad aspettarmi guidami fin lì o giorno felice lascia che il mio cuore sopporti la tua dipartita sveglia in me le speranze almeno anche se false il mio spirito cerca a tentoni le mura di una prigione lieve mormorio di ruscelli dolce sposa dell'estate perché ho fatto di sogni la mia unica vita momenti di un'estate il sole splende i passeri volano il sentiero delinea l'erba cammino lungo i prati lontano dagli affanni e dalle gesta qui ora non c'è speranza nulla da cercare né da temere niente il cielo e la terra verde una vaga meraviglia del perché si nasce questo è nient'altro questo è la mia anima e sopra il cielo questo tutto di niente sono di nuovo il bambino che ero non sento dolore più dell'erba vivo una vita libera dal domani e dimentico la lotta ed il dolore quali erano le forme della paura e della speranza le viti mostrano i loro grappoli lungo il pendio della collina quest'ora reale non vivrà in eterno eppure durerà perché io vivo così le radure il blu del cielo in vaghe ombre dell'anima penetrino nel mio cuore finché non diverrò quel qualcosa di esteriore che non ha casa un sospiro un'ala una parte indefinita dell'ora anello allo sforzo di essere di più che voci che nascono dal giorno stridano e sussurrano vicino e lontano fate di me una parte di ciò che voi siete strappatemi il cuore gettatelo lontano la mia anima si è a polvere lanciata in aria allegria dai venti alla coppa del mare smarrito e confuso fatto non di me di più fisso come un'ombra perduta quest'ora passerà come ogni cosa che conosco pure mentre scorreva fresca era la mia fronte le mie palpebre si chiudevano in una pace finale io ero oppresso dalla morsa del pensare così lasciatemi riposare in questo momento e credere che il lato migliore della vita è molto simile al sognare questa calda ora è di una durata molto vaga perché la vedo con occhi poco chiari in un cupo abbandono vivo sul bordo della curva del mio pensiero e questo pensiero è ora un filo d'erba che non conosce neppure il passaggio delle ore e momenti di un'estate il vento dolce si è levato in questo giorno caldo siano perdonati dalla mia anima i suoi sogni oh lasciatemi pregare che questa fresca ora resti unita alla memoria e possa anni dopo rivivere in me è ben poco lo so ma è la felicità e sono poche le ore che possiamo realmente benedire sono ore come questa libere dall'appartenere al pensare quando non abbiamo nulla a cui badare salvo la brezza che è niente quest'ora dunque viva nella mia memoria e possa rivivere ancora ogni volta che vedrò il mio cuore farsi greve e ardente e nei pensieri vicini e recenti oh dolce brezza soffia sul mio pensiero oh serenità sfiora il mio destino il vuoto il giorno infonde ai laghi il colore che veste il suo pallore una perdita di contorni sorprende il paesaggio e l'orizzonte sostiene come una bandiera sconfitta l'opaca inutilità della sua linea morta il mio cuore rinuncia a ogni cosa sarò più ricco in tutto il mio io ogni sospiro ogni ala che passa mi sottrae a me stesso tutto il cielo si nutre della mia autocoscienza e offusca la mia reale sofferenza poiché la mia vera tristezza non è l'essere il giorno così triste come me ma il non potere alcun momento alleviare il dolore che nient'altro che il dolore ho dovuto sopportare e vedere e sentire mentre la vita gira come una semplice ruota no cose più vaghe dei cieli e le pianure si sono abbattute oscure su di me le mie pene sono dolori più vuoti di quelli che possono simboleggiare le pianure e il mio inutile peso della vita e dell'io non assomigliano che a se stessi monotonia monotonia la calda e opaca cenere include l'umidità esterna ricordiamo vita mia i nostri pensieri fino al rimpianto il vento simbolico soffia più freddo contro i vetri bagnati i nostri cuori ahimè si sentono più vecchi mentre cercano di vivere ancora una volta la notte ferisce la rossa brace tende a un rosso più caldo ahimè quando ricordo vorrei poter dimenticare quali vaghe e fredde folate entrano nella mia anima come da una porta la mia anima è il centro vivo dei sogni che non ci sono più le brace sobalze ancora di più più ancora si avvicini il fuoco com'è facile ricordare quando la memoria vuol dire l'impianto il vento umido è alto attorno ai miei pensieri solitari i miei occhi non si allontanano dal fuoco le mie labbra sussurrano un vago nome spostate inutilmente quella brace tutta la nostra anima è rimpianto rimpianto di ciò che ricordiamo e rimpianto di ciò che dimentichiamo a un freddo e selvaggio soffiar del vento attraverso l'umida oscurità sulla tomba del mio passato risplende una rosa rossa in pieno rigoglio le tenebre portano via la cenere io non la rimuovo eppure la agito la nostra vita vuole ricordare e il nostro desiderio dimenticare il mio mistero viene a toccarmi la spalla fino a farmi paura la rosa rossa è morta così come quel che ero ora è morto potessi sperare di dimenticare palli da cenere senza struggermi o rammaricarmi o potessi sperare di ricordare senza desiderare di dimenticare povera sorella cecilia perché mai dirà fino a sentire i piedi addormentati le ginocchia ferite doloranti e le pallide labbra strette orazioni contemplative al mattino assorte preghiere la sera prega maria madre e regina è ancora con lei che protegge dal male bambini e fanciulle madonna dagli occhi addolorati con un giglio nella mano consapevole e la virginale aureola perché della vergine si dice che abbia sanguinato per i sette tormenti del suo triste figlio e dunque per tutti noi le cui anime davani celesti sono intessute della stessa bianca lana così prega Cecilia perché tutti possono purificarsi alla fonte eterna dove si incontrano i santi e si è dato loro di raggiungere il monte luminoso sia pure con i piedi dilaniati e sebbene non mi conosca ne preghi per me possa la sua preghiera per il dolore degli uomini includermi in quel che dice sicché un vago riposo scenda sul mio cuore grazie alla sua preghiera fiumi molti fiumi scorrono verso molti mari il mio pensiero è uno solo in quale di questi fiumi potrebbe il mio cuore avere pace due rive per ogni fiume nessuna dove io possa vagare sentendo i giunchi frantumarsi e vedendo il fiume passare sebbene sembri fermo forse c'è un altro fiume non lontano in me lì potrò incontrare il fratello della mia eternità in quale dio sarà nel frattempo lontano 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 da qui non c'è da perseguire la gioia né fuggire dalla paura molto lontano da qui le sue labbra non erano molto rosse nei suoi capelli molto chiari le sue mani giocavano con degli anelli non ha lasciato che le stringessi le mani che giocavano con loro è passata in qualche luogo molto lontana dal dolore l'allegria non può toccarla né la speranza entrare nel suo regno e neppure il vano amore forse un giorno al di là della luce e delle ombre penserà a me e farà di me tutta una gioia molto lontano da ciò che vediamo episodio qualunque cosa sogniamo ogni sogno è realtà tutto quel che appare Dio lo fa visibile e dunque è reale come ogni cosa tutto ciò che desideriamo lo otteniamo altrove ora sempre ora e qui siamo ricchi dell'aldilà nel nostro sentirci io autodicerniamo Dio a volte penso che la speranza possa tramutare tutto in realtà e mi fermo brancolo e la vita la paura il dolore è tutto ciò che resta perché dunque queste pene quest'inquietudine che fa fremere di una possibile gioia tutto il dolore che colma la nostra speranza fino a nausearla perché questo perché se tutto è incerto ah concedetemi una brezza su di un prato di questa terra e lasciate che quella brezza appaghi benché io non capisca per ogni angoscia c'è un vago desiderio di felicità nulla gli angeli vennero a cercarla la trovarono al mio fianco lì dove le sue ali l'avevano guidata gli angeli vennero per portarla via come loro ed era venuta ad abitare presso di me mi amava perché l'amore ama solo le cose imperfette gli angeli vennero dall'alto e la portarono via da me se la portarono via per sempre tra le ali luminose è vero che era la loro sorella e così vicina a Dio come loro ma mi amava perché il mio cuore non aveva una sorella se la portarono via ed è tutto quel che accadde il giardino del delirio vivi fiocchi rossi di demoniaca neve mettono in relazione il veleno all'aria peccaminosa con malatizzi fiori rossi senza atomi che sradicati si protendono nella notte e lì la relazione che è in se stessa una morsa sulle vene palpitanti nel vedere che sopravvivere oltremisura non è contiguo all'essere ancorché aureola filtro o lai cantato attorno ai riti del vizio consacrato i papaveri della supermemoria passano tessere spirali come ragnatele bramando tre volte intorno al fallico egoismo rimasto a metà tra intelletto e sentimento attorno al cui vuoto una compatta bruma linguiforme dalle labbra tagliate il sangue consapevole ella deve la disprezzata comunione al vizio di contaminare il sacro e di fare eucarestie d'agonia quando la concupiscenza eccita con ali morbido acute poiché la sua bocca rosso-porpora quasi nera sostituisce uno spazio nei perduti riti e interrompe il corso dei battiti del nostro cuore verso infiniti demoni finché lo spasimo lancia come un mantello sulla coscienza il logro velo in un tempio devastato e fiori lingua traboccano dallo spazio la finestra infranta il mio cuore è silenzioso come uno sguardo c'è una casa al di là delle colline il mio cuore è silenzioso come uno sguardo la mia casa è lì dietro le colline sopporto il mio cuore come una vecchia maledizione non c'è ragione per il rimpianto sopporto il mio cuore come una vecchia maledizione perché mai argomentare o rimpiangere il mio cuore vive in me come un fantasma al di là al di là di là delle colline giace morta la mia speranza il mio cuore vive presso di me come un fantasma al di là della mia speranza giacciono morte le colline mi hanno strappato il cuore come la gramigna non era vero che avrei dovuto vivere mi hanno strappato il cuore come la gramigna non potevo pensare che vivere fosse vero ora ci sono grandi macchie nel mio cuore ci sono macchie simili al sangue sul pavimento ora ci sono grandi macchie nel mio cuore e il mio cuore giace sul pavimento la stanza ora è chiusa per sempre il mio cuore ora è sepolto vivo il mio cuore ora è chiuso per sempre tutta la stanza è sepolta viva iside nel fresco portico sostenuto da colonne che dà bianco accesso alle sue passioni cominciano a innalzarsi splendide in una fila muta le statue della sua bellezza sono dodici e la mente racchiude le loro vite viste separate in un unico senso la tredicesima che è tutta insieme simboleggia la sua anima e la sua confluenza cinque statue rappresentano i cinque sensi sette sono i misteri del pensiero la tredicesima sembra vivere in qualche modo accanto alla sua vita e non esserne consapevole l'estate giace fuori dalle sue ombre le brezze si insinuano nelle sue sale e dalla sua perdita incoronata di finestre le radure sono ciò che l'anima rievoca ha costruito la sua casa con i modelli di una dimora celeste nel suo intimo vedere il sole proietta le ombre di lunghi pilastri contro il freddo duro pavimento del suo essere eppure è assente e disperata le sue statue attendono la nuova ora e dalle ombre del suo ascoltare fiorisce il ronzio delle api non accadde in un certo modo le tempo era tutto freddo come i sogni quando le brezze avanzano furtivamente verso il nostro dolore e siamo sulla sponda di un lago e un lago più grande si affaccia lontano alla nostra consolata immaginazione e le nostre materiali sensazioni disprezzano la nostra innata mancanza di pinne e di ali tuttavia mi fermai accanto al suo portico lì le ombre erano nitide e salde dolcemente come con un bacio sperai e la vera come una rondina passò e noi sotto un basso e cupo cielo aggrottato da venti solitari che gemono validamente desiderosi di luce dall'alto finché l'anima del paesaggio sospiri eternamente eternamente sospiri un nero e calmo fiume incantato che separa da se stesso una città scorre con un intimo timore e un fremito come un oscuro destino sempre vicino sempre più vicino attraverso quel paesaggio scivolato dal sogno verso un'orrenda verità balugina quell'assorto autosgorgante fiume che porta un sogno dell'emozione dei sogni al sogno dell'emozione scorre da una terra dove non c'è nozione verso un possibile lontano oceano ed essi i coi occhi angosciati senza movimento vi si bagnano prendono il sogno dell'emozione per l'emozione dei sogni l'inconnù lascia che la tua mano ravvimi ai capelli guardami negli occhi lì scorre un ruscello presso l'ardore delle mie grida soffocate lascia che la tua mano riposi sulla mia fronte i tuoi occhi sorridano nell'inquietudine dei miei occhi ora tuoi per un momento non dimenticare di far sì che quel gesto sia per me sentito lieve come il pensarlo è così come può essere la speranza lascia che la tua mano sfiori i miei capelli per un solo momento ho la sensazione di essermi addormentato ma non posso sopportare di sentirmi sorridere tutto è fallito tutte le speranze sono morte tutte le gioie sono brevi lascia che la tua mano come timorosa di sentirsi triste mi dia conforto non importa se nessuno comprende posa la tua mano sulla mia fronte ciò che la vita è ora è così poco che il dolore sembra fragile e il pensiero una palude tira indietro i miei capelli dal dolore della mia fronte lì corre un sentiero di luce attraverso la mia mente oppressa cosa vuol dire sono parole adatte ad un motivo ozioso ciò che rimpiango non è mai esistito perché la mia quiete non sia turbata vera pace vieni presto orizzonte sconosciuti avissi del profondo mare in oscuri antri freddi le spoglie della battaglia non sono per te riposano per sempre non una visione dall'alto né un monte luminoso ricompensano il tuo dolore l'angelo segreto non tiene conto della tua perduta vincita nella bocca della sfinge la storia è morta l'erba del sentiero è cresciuta il nostro tormento arriverà dove l'hai guidato attraverso l'ignoto aspetti nascosto o riposi tranquillo in ciò che il silenzio proibisce concedici almeno l'inesauribile ricerca di te e i prati fioriti il mare è ormai una linea bianca che accompagna il mio desiderio e il vento giunge tenebroso e sottile con la sua arcana capacità di toccare la mia abituale disperazione e il mio dolore la mia meraviglia e la mia notte la chiara sensazione della pioggia imminente e della mia smarrita gioia la perduta ragione di conquistare l'amore si placa in quel che è la segreta visione il bosco splendente e gli ultimi alberi le sue dita giocavano distrattamente con i suoi anelli ci sono angeli caduti nel tuo modo di guardare e grandi punti su fiumi silenziosi nel tuo sorriso i tuoi gesti sono quelli di una solitaria principessa che sogna sul suo libro a una finestra su di un lago in un'isola lontana se potessi tendere la mia mano fino a toccare le tue sarebbe come lo spuntar del giorno dietro le torri di qualche città d'oriente le parole nascoste nel mio gesto sarebbero il chiar di luna sul mare del tuo essere qualcosa nell'intimo della mia anima come l'allegria in una festa nel tuo silenzio mi parli degli infiniti sogni che sono in te le tue palpebre abbassate lunghino i paesaggi lontani i getti d'acqua rimbalzano nel sentire che sono falsi è il fiore che colgo con un suono da ciò che non dici fiori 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 lungo la strada di quel che dirai i giardini settecenteschi così tristi nel nostro sognarli ora sono una maniera del tuo essere consapevole di te attraverso le tue palpebre le tue labbra e il tuo viso un bambino malato vede la pioggia pannare la finestra di ciò che tu consenti non infrangere col rumore dei passi il silenzio che è il palazzo dove la nostra consapevolezza è quella di vivere vedendo i giardini delle nostre duplici vite in una sola anima cosa siamo nel nostro reciproco sogno se non il ritratto che è il capolavoro di un pittore che non ha mai dipinto canti nel dormiveglia la chiave è smarrita parti dalla vista di quel lido senti la stanchezza di tutti i mari tutto è sempre maggiore di quel che sembra che passi sono quelli che avanzano fuori dalla mia porta sfuggi alla forma e al pensiero lascia languire il sentimento e l'emozione a tristezza frammista alla gioia finché la felicità non si allontana i passeri sono quelli ai quali la mia finestra fa subito ombra ma sì quei passi non passi e sì le ali di quei passeri sognati il nostro dolore oltrepassa ancora la vita a cui si aggrappa pur sapendo ciò che duole e cos'è questo tormento nessun passo mi aiuta nessun passero in me canta il girasole tutte le cose che brillano sono occhi di Dio tutte le cose che si muovono sono parole di Dio ogni cosa ha tutto da insegnare al nostro presunto disveglio verdi sono i pensieri di Dio quando sono foglie gialli quando sono girasoli eppure essi splendono separati e lontani dalle mani con le quali Dio tesse i miei passi sulla terra sono leggeri eppure echeggiano nello spazio nei terribili abissi che vedono Dio da quel lato mai trovato i miei sogni sono baci di angeli mi toccano dolcemente il cuore silenziosi adombrano le carezze sono la mia parte più divina c'è un fiore nella mia mano non è colto nei campi Dio guarda e può capire perché egli è il sognatore che costruisce egli sa come nascono i sogni e come i fiori diventano allegri guarda alzo la mia cupa e Dio mi dà il vino che mi fa impazzire le ore le ore sono stanche di essere ore poter essere qualcos'altro che si dicono il nostro compito è quello di far crescere i bambini le speranze i fiori di dar colore alle labbra fredde e ai capelli grigi esse indeboliscono e rattristano e spengono la bellezza quando passano e si guardano indietro delineando il sentiero del loro compiuto dovere non trovano che lacrime così o poter essere qualcos'altro esse dicono perché ritengono di sapere che le cose e i pensieri che si portano via realmente sbiadiscono e se ne vanno ma esse non sanno avide cieche che nascondono una falsa ricchezza tramutata in ladro che tutto ha un altro significato persino dio la search pallida per la consapevolezza di essere mortale ora passando dalle radure del desiderio bussi con mani fredde al silenzioso portale del chiuso palazzo delle ombre le tue mani scivolano giù e i tuoi grandi occhi indagano oh lasciami baciare i tuoi passi e la tua speranza non cerchiamo di capire disperdiamo coraggiosamente anche la disperazione fredda mano non sentita in una fredda mano morta partiamo verso un mero qualtiluogo con i corpi annientati dal freddo sospinti dalla notte verso l'invisibilità forse nel perdere il fine terreno il nostro senso di noi stessi intorpidito nell'interiorità farà improvvisamente ritrovare come pure anime mano nella mano spiriti destati dalla felicità dopo essere da una porta fuori dallo spazio ahimè caduti nella grazia eterna canzone spargi cigli e lancia rose per la via dove ella passa sorella sorella del serafino alla quale i pianeti canori inneggiano mutevoli atomi del mattutino sole giravano vorticosamente nella freschezza dell'alba per illuminare le vesti della brezza ammantate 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 così la sua venuta ombre purpure mormorì di sorgente basse brume come ghirlande d'aurora circondano la fronda degli alberi sia tutto per lei a cui è dedicata la festa della primavera è discesa per noi dal cielo per far sembrare che i sogni possano confondersi con la terra e l'inquietudine più benedetta mescolarsi con l'angoscia della nostra vita sono i sacrifici eletti fra quanto canta la profonda gioia terrena per lei li sopportiamo ogni giorno perché non aneli al paradiso qui anamnesi in un luogo dove non vivrò mai il giardino di un palazzo effonde tanta bellezza che sognarlo addolora lì tracciando immemorabili sentieri splendidi fiori prenatali la mia smarrita vita davanti a Dio ricordano lì ero felice e il bambino che godeva di fresche ombre tra le quali sentirsi dolcemente esiliato mi hanno portato via tutte quelle cose vere o me perduti prati la mia infanzia prima della notte e del giorno calice calice della mia comunione con quel che luccica e che ho perduto comunione patto di unione tra me e i miei sogni o calice soprattutto dell'amore nel tuo vino fantasma del vino della terra per labbra che sono fiori di Dio la mia anima intinto l'ostia delle mie presaghe ore le mie labbra sono come labbra baciate la mia anima triste canta felice o splendore che attraversa la bruma delle ali trepidanti degli angeli io mi sento centro della luna di Dio di nuovo un bambino fuori dalla strada della vita ricordo com'ero quando mi risvegliai da Dio e sentii il mondo attorno a me la torcia caduta elevazione prima che ci fosse la luce la chiara idea della luce ne illuminò il pensiero di Dio e poiché dal pensiero di Dio passò il pensiero della luce la luce è sempre stata e al di là dell'eternità è diventata la fiamma viva che tremola nella vita e divampa con la grandezza d'animo della nostra esistenza prima che ci fosse la luce quando ancora la notte era regina di ciò che esisteva nella compiuta preveggenza di Dio avrebbe potuto essere la luce dell'eternità poiché il tempo non penetra nei pensieri di Dio o nella loro ora infinita prendi dunque mia canzone dalla luce la maniera di essere e medita come la colomba eterna sull'abisso della coscienza considerando come tua parte vera quel pensiero di Dio dove la luce fu emanata le mie parole brucino in quella divina fiamma che illumina il suo nome di ogni cosa dall'interno con il suo intimo significato benché la terra mostri con aspetto immutabile il sole in ogni cosa porta sulla tua ala levatasi in alto i raggi del sole non sorto da dove ebbe inizio la vita innalzati mia canzone più in alto della disperazione e della notte e cattura quella luce prima che appaia sotto l'orizzonte d'azione sottratta ai sogni dall'intuizione luminosa della luce eterna benché nessuno creda e nessuno capisca sentiti invasa da quei fiati brezza che si levano con il mattino da dove si è non nati innalzati come una lodola allo spuntar del giorno e prepara la tua strada verso un possibile meriggio nascosto nell'aurora ancorché nessuno conosca il significato delle tue parole il giorno sorgerà dall'eternità così come ogni giorno nasce il luminoso da ogni notte le tue ali toccheranno la luce obliqua dell'alba e sospinte in alto perché colpite dalla luce alla luce saranno vicine quando essa è ancora lontana la speranza è il tuo immediato e sublime volo fuori dalla notte la gioia è il tuo attingere i primi elevati raggi che il giorno rivela la vita è il percorso che il tuo volo separa dalla terra e il suo destino notturno e queste tre cose sono una nella tua convinzione che il dolore è breve tu passero non visto essenza della luce spirituale che risplendi ancora della sintesi del fulgore esteriore tu che sei mio e tuttavia non mio ma comune sulla terra ali della rinascita la cui canzone quantunque in me sentita partecipa di tutto ciò che esalta tu punto d'incontro di me con le ali nascoste in ogni cosa tu respiro tu chimera visto e non visto di qualche amore astratto tu effluvio nel volo imprigionato dal peso di tutte le cose tu che in me sei paura folle splendore dolore e fascino attirami prendimi oppuro volo e innalzati con me nei tuoi occhi perduto lanciato senza petali e divino verso ciò che tu vuoi oh spirito all'odola che ti svegli prima del mattino e rinasci ad ogni risorgere del sole e sei la parte più ampia di quel messaggio rivolto ai nostri occhi bassi di ciò che si innalzerà passero dalla vita senza peso che nessun prato può attrarre ma che deve interpretare il suo destino nell'aria al di sopra delle nostre tristi paludi e dei nostri bassi prati nelle libere alture che comunicano con il grande mattino non ancora nato o passero sterile che non hai nido né casa ma solo futuro e non hai una canzone se non nelle alture al di sopra dei nidi delle case e dell'amore né altro pensiero se non per il giorno che sorge benché molto lontano sembra a coloro che misurano ancora il tuo volo dalla sua altezza e non dalla sua intenzione che esso sia sostenuto dalla vita e unito a quelle presaghe ore che le cose alate trovano con le loro ali o passero dal canto implacabile e dai desideri inesplessi il cui elevato volo raggiunge altitudini non della terra ma della pura aria gravato non di gioie pesate e contate prendi tutto il mio cuore nel tuo proposito di andare e fa sì che il fluire verso la terra della mia canzone sia simile al tuo canto qualcosa di strano di forte e di lontano misteriosamente semiestinto per la distanza canta e il mio cuore sia ciò che intendevi che fosse con il tuo canto e la mia vita con il tuo volo le mie speranze e le mie ansie con il tono con cui la tua nota fluttua verso di me e il grande fine nascosto nel mio destino con la tua pura altezza e il mio cuore sarà così felice ancorché addolorato libero benché teso a conservare quel grado di felicità dove discendono verso la nostra le tue canzoni la mia anima possa dunque essere lieta appagata e libera oh felicemente risollevami da te e innalza la mia vita verso ciò che tu desideri la luce e il cielo la distanza e il mattino finché non sarò non nato di nuovo alla pura dispersione nei mari dell'alta brezza che ti parla della luce prima che la luce sia nata finché il piacere di essere senza essere non mi trasformerà in cielo e canzone o voce che gli angeli hanno baciato ancora prima del primo sospiro o labbra diventate spirituali per averlo emesso occhi selvaggi con la sete del divino nella tua sentita presenza che fanno di te il suo tempio o questo momento di te fosse te stesso tu non sia mai abbattuto da questo tu e la ricchezza dei giorni accumulati con l'avarizia di vivere ti abbia risparmiato da questo momento del dono di dio o eterna realtà di te o dalla tua voce immutabilmente scolpito nella carne pietra dello spirito o liberati dall'essere tutto racchiuso nel visibile o firmamento di gioia puramente sereno con la vastità dell'anima e le stelle di una canzone al di sopra di te stesso tra le umane alture di dio continua a cantare e il tuo canto sia un giaciglio per quella parte di me che attesta alla mia anima l'esistenza di dio come di me stesso e della mia casa dissolvimi nelle tue note fammi diventare un estraneo a me stesso e avere in me nient'altro che il generoso desiderio di ascoltarti lasciami appartenere ai suoni a cui dai voce fammi essere altro da me ed esultare nel sentire il tempo passare come una brezza dal luogo che la tua canzone imprigiona nella tua serena grazia la tua voce dal cielo impone ai parapetti le vaghe felicità alate donde è intessuto per le nostre anime questo incantesimo spirito giusto e mentre lo sentiamo la vita diventa disperazione e il senso della vita desiderio di morire continua a cantare tra il canto umano della musica e il significato della tua canzone si interpone una terza realtà che racchiude meno la vita una tenerezza meno sottile di quella che infonde la musica o cantano le parole e il suo chiar di luna senza luna prende i nostri sogni per la loro mano infantile e i nostri passi stanchi incominciano a capire canta non smettere di cantare finché la felicità non farà troppo male o potessi senza muovere la mia mano tendere una mano immaginaria e sfiorare quel corpo che il tuo canto ti concede quel tocco simile a un bacio risveglierebbe in me l'eternità e come da uno splendido mattino la notte strapperebbe via il mio corpo dall'essere e la mia forma incorporea come una nave che pieghi l'ultimo capo verrebbe alla vista di quel porto e sentirebbe il brivido dell'arrivo che Dio accorda a coloro la cui felicità di errare non è maggiore del desiderio di trovare la sua pace e con essa si confondono come il profumo con la brezza la preesistenza ho avuto un io e una vita prima di quest'io e di questa vita quando la luna popola i boschi di possibili fate o di folletti mi pervade un sogno simile a una luce spavillante in un punto a me lontano su mari che ho conosciuto e terre senza spazio che hanno un'altra sorta di giorno io sogno e come il vento soffia nel fuoco la cenere il mio cuore si illumina di un passato che non posso ricordare e come la braccia ardente non è fuoco ma l'apparenza del fuoco io dissipo la vuota ricchezza della mia muta sensazione di me come la pioggia nel mare così mi dissolvo in me stesso ci sono molti io confusi io sono il mio essere sconosciuto o non so perché un altro genere di vista diversa da questa vana visione che è la divisione della mia anima da quanto circonda la vista dove vedere e conoscere la cui vita è fede e dolore sfuggiti alla mano del dubbio la mia vita ora è liete ed è quando non sento di vivere e come la fragranza dei fiori intesse attorno ai fiori un'anima fiore che è un ente spirito io eredito da me stesso l'aria spirito del sangue dell'anima un io anteriore intrinseco che è l'essere ricchezza che divido con la perdita di Dio il ponte errorami di baci come la rugiada e per il mio spirito risvegliato sarà mattino il mio grigio capo chino adorna dall'oro sicché io possa vedere la mia ombra incoronata e sorridere anche se sono addolorato benché il mio capo sia piegato i tuoi piedi calzati di speranza passano e sono eloquenti nella maniera in cui non si fermano sono piegati in qualche luogo sull'erba con quella parte di me che scruta i significati siamo per sempre amanti al di là della complicità della carne amanti in un modo nuovo che non abbia bisogno di parole né di sguardi così astratto il nostro amore possa essere un nostro ma un vago sospiro dell'essere puro il re delle brecce è vissuto non so quando forse mai ma di fatto è vissuto un re sconosciuto il cui regno era lo strano regno delle brecce era un sovrano di ciò che era tra una cosa e l'altra dell'infraessere di quel lato di noi che giace tra la nostra veglia e il nostro sonno tra il nostro silenzio e le nostre parole tra noi e la coscienza di noi e così uno strano silenzioso regno ha tenuto quel misterioso re nascosto alla nostra idea del tempo e dello spazio egli governa non coronato quei supremi propositi che non raggiungono mai l'azione tra essi stessi e l'azione incompiuta egli ha il mistero che si interpone tra gli occhi e la vista né cieco né vedente egli stesso non ha avuto mai fine né principio vuota mensola di sopra della sua vana presenza egli non è se non l'abisso del proprio essere una scatola scoperta che contiene la non ricchezza del non essere tutti credono che sia Dio tranne lui stesso la feritoia non verrò quando chiamerai perché quando chiami sono con te quando tra me penso a te sei tu stessa e il tuo pensiero di te la tua presenza e la tua assenza vestita del corpo che nasconde la tua anima in me sei posseduta nei miei pensieri risiedi interamente fuori da te affidato al tempo e allo spazio il tuo corpo la tua mera perdita di me partecipa al cambio all'età e al luogo appartiene a leggi diverse dalle tue nel mio sogno di te nulla ti cambia in un'altra che non sia tu la tua presenza corporea è quella parte di te che ti allontana da te chiamami dunque ma non aspettare la tua voce unita al mio sogno di te aggiungerà nuova bellezza al pensiero del tuo corpo che vive in me la tua voce sentita da lontano mi porterà più vicino alla tua presenza sognata più luminosa e più chiara di quel che sembrava si innalza nella mia immaginazione allora non chiamarmi più la tua voce sentita due volte nello spazio reale sarebbe ora troppo vicina alla realtà la tua seconda voce era forse la tua prima attenuata chiamami una sola volta chiudo gli occhi e la tua seconda voce sia sognata la visione del tuo corpo balugini dolcemente nel mio vedere il ricordo del tuo pianto la quiete gli occhi chiusi perché tu non appaia saranno la chiara prosecuzione della sinuosa perseveranza del mio sogno resta lontano in silenzio non venire qui poiché tu non verresti tanto vicino per vedere e fuori dai miei pensieri non andresti verso di te adagiando su di me il tuo corpo sognato resta lontano in silenzio non venire qui poiché tu non verresti tanto vicino per vedere e fuori dai miei pensieri non andresti verso di te adagiando su di me il tuo corpo sognato l'infinita forma sogno del tuo corpo il tuo limite la visibilità l'abuso tra me e la mia coscienza c'è un abisso nel cui fondo invisibile scorre il rumore di un fiume lontano dai soli il cui suono reale è cupo e freddo in qualche punto del pensare della nostra anima freddo e scuro e incredibilmente vecchio in se stesso e non nella sua dichiarata apparenza il mio ascoltare è diventato il mio vedere quel sommerso fiume senza luogo il suo rumore silenzioso libera sempre il mio pensiero dal potere del mio pensiero di sognare una temibile realtà appartiene a quel fiume di mute astratte canzoni che parlano della non realtà del suo andare verso nessun mare ecco con gli occhi del mio sognato sentire io sento il non visto fiume trasportare verso dove non va tutte le cose di cui è fatto il mio pensiero il pensiero in sé e il mondo e Dio che fluttuano in quell'impossibile in quell'impossibile fiume ah le idee di Dio del mondo di me stesso e del mistero come da uno sconosciuto bastione colpito scorrono con quel fiume verso quel mare che non ha raggiunto né raggiungerà mai e apparterrà al suo moto legato alla notte o ancora verso quel sole su quella spiaggia di quell'inattingibile oceano il labirinto Fiat Lux in una visione davanti a me il mondo è fiorito come una bandiera spiegata che improvvisamente mostra i colori e segni sconosciuti con un senso ignoto evidente e sempre ignoto ha dispiegato le sue linee e dissignificato di fronte al mio passivo stupore il mondo esteriore e quello interiore sono diventati una cosa sola sentimenti e pensieri erano visibili nelle loro forme e i fiori e gli alberi come i sentimenti e i pensieri grandi promontori sono rimasti fuori dall'anima spinti verso mari consapevoli e su tutto ciò un uomo cielo ha parlato la sua brezza tutte le cose erano unite fra di loro da legami dell'essere più che immaginati evidenti come se lo scheletro fosse visibile allo stesso modo della carne attorno ad esso le due cose in sé separatamente visibili non c'era non c'era alcuna differenza fra un albero e un'idea vedere un fiume esistere e l'esteriolità del fiume erano una cosa sola l'anima di un uccello e il movimento della sua ala erano fatti della stessa inestricabile unicità ho visto tutto ciò senza vedere meravigliato del nuovo dio che quella visione mi rivelava senza poter parlare né amare un nuovo sentimento diverso da tutti gli altri dissimile dalle sensazioni umane i uomini sono fratelli nei loro sentimenti ha risvegliato il mio sorpreso spirito con una grande immediatezza ha diseredato quel pensiero che guarda attraverso i miei occhi della ricchezza di una visione creata da se stessa o errore indotto con folle gioia di atterrire o autotrascendenza di tutto o infinita interiorità di ogni cosa divenuta ora improvvisamente visibile e tangibile benché nessuna maniera di esprimere quelle cose con le parole abbia seguito quella visione vista il cui senso rende assurda la vero semiglianza e crea la disparità intimamente contigua all'unità come esprimere ciò che visto non è manifestato alla colpita vista che lo vede come sapere che cosa giunge alla soglia dei sensi per conferire un'apparente inconsapevolezza a quanto si conosce come obbedire al comando analogia comunità nell'unione per provare il significato intellettivo dell'amore naufraghe differenza fra la vista rinnovata da dio nell'interiorità infinita nulla il mondo esteriore intimamente espresso il fiore della totale visione del mondo nel suo colore di significato assoluto era dischiuso nella notte senza dunque nulla spiegare astratto quale visione auto nascosta manifesto fatto invisibile nulla tutto e io centro del ricordo come se vedere fosse un dio in riposo la presenza del vedere vuoto infinito auto sentito e tutto il mio esser non anima unicità ridotto a frammenti della mia sconvolta vista questa notte è luce estasi estiva un giorno d'estate mi lasciai andare a un sogno una luce lontana brillava nel mio intimo io un vero irreale splendore in qualche modo spirituale vedevo il lato interno dell'estate della terra e del mattino sentivo i fiumi scorrere dal di dentro sono nato per vedere attraverso i misteri come Dio sia ogni cosa i moti del sole che danzano sono distintamente sussurrati tutto è parola la vista può udire mi libero dalla visione delle cose quali cose i miei pensieri sono ali di angeli le morte ora è conosciute lasciate fluttuare su velieri ingovernati coperte di muti fiori abbattono il mio sogno che è unito a banchi di mistero questo giorno estivo e Dio è qualcosa come una bramosia eppure diversa da un desiderio il potere di avere un bisogno che non è ancora necessità ma di nuovo dissolto prima che la sua triste gioia fosse dolore una vaga leggerezza intessuta tra il giorno e me come l'acqua scintillante mai convogliata se non dove la vediamo un vargo una pausa un opaco sguardo sul limitare delle cose irrompe come un improvviso flauto pastorale con note senza suono fuori dalla non vista radice di tutto il mio essere e si diffonde si estende fino a quando non lo sento più sopra il mio perduto senso del pensiero ed ecco sono un altro i miei sensi sanno di non mio una mano nasconde la mia vista una cieca vista divina io sono una perduta melodia un capriccio della volontà di dio così come un bambino re incoronato mi sento nuovo alla paura orgoglio io sono vestito di cielo e terra la più intima esteriorità della mia anima sono mari e campi illuminati dal sole i miei sogni sono mani di serafini sensazione i miei pensieri sono qualcosa che la mia anima teme fremo per la mia allegria a volte mi sento invadere da una vaga fredda triste implacabile quasi concupiscente spiritualità mi fa tutt'uno con l'erba la mia vita sottrae colore a tutti i fiori la brezza che sembra restia a passare scrolla dalle mie ore rossi petali e il mio cuore arde senza pioggia poi dio diventa un mio vizio e i divini sentimenti un abbraccio che annega i miei sensi nel suo vino e non lascia contorni nei miei modi di vedere dio fiorire crescere splendere i miei pensieri e sentimenti si confondono e formano una vaga e tiepida anima unità come il mare che prevede una tempesta un pigro dolore un'inquietudine fanno di me il mormorio di un incalzante stormo i miei inariditi pensieri si mescolano e occupano le loro inter-presenze e usurpano gli uni il posto degli altri non distingo nulla in me tranne l'impossibile amalgama delle molte cose che sono sono un bevitore dei miei pensieri l'essenza dei miei sentimenti inonda la mia anima la mia volontà vi si impregna poi la vita ferma un sogno e fa sfiorire la bellezza nel dolore dei miei versi inversione qui in questa landa ogni albero e ogni sasso mi riempiono della tristezza di una grande allegria dio nel suo essere contemporaneamente tutto è una parte intera di ogni sasso e ogni albero un intimo sguardo verso l'esterno fa che il mio chiaro io sia sconosciuto solo e pieno di dio dio nel suo essere supremo sopravvive alla sua morte ogni albero e ogni pietra ah nell'errore e nell'insensatezza dell'albero e della sabbia e della pietra dio è solo suo dio in tutta la sua deità la cui anima concreta è l'astrazione di ogni cosa sonetto dio ha fatto dai miei tremanti nervi la sua umana lira una lira le cui curve finiscono a visi d'angeli quando dio canta il fuoco invisibile della canzone e ali semivisibili si piegano su di essa fonte di incorruttibile desio verdi isole velate di sabbia oro verso cui tende il mio grido la mia anima ricca perché prescelta affatica il mio senso di me con il dolore di confondermi con dio ma ecco vivere è già essere uniti a dio non ci serve altro che la vita tutta la vita il dolore il male l'odio la lussuria l'inganno il tedio della consuetudine il sentiero dei sogni il dolore del coltello nascosto finché non la recide il piacere della morte tutto questo è dio malgrado la sua volontà in un paese d'estate un giorno quando il tempo sarà cessato le nostre vite si incontreranno ancora libere da luoghi e nomi non resterà altro di ciascuno di noi che potrà sembrare naturale in quel giorno lì ci ameremo nuovamente meravigliandoci del vecchio sentimento con il quale l'amor ci mosse quando il dolore e la solitudine era ciò che le nostre anime possedevano come loro eventuale fortuna lì dove avremo il paradiso tra di noi e la vicinanza sarà una realtà la trama luminosa delle nostre vere vite porterà Dio nel nostro amore come un sospiro non ci sarà la morte in alcun luogo il bisogno di soffrire e di dolersi inevitabili affanni l'attesa e il pianto che va dalla gioia alle lacrime non devono appartenere all'eternità dell'amore le ore renderanno il nostro amore più giovane non più vecchio un inganno del tempo sospingerà persino la consuetudine verso loro più vero lì il rimpianto non sarà possibile al pensiero quella regione sospesa nella luce sotto cieli azzurri più veri farà sentire le nostre anime congiunte sebbene ancora vere unità nulla avrà il potere di turbare e di stancare i nostri cuori una terra dorata dove Dio è rimasto un giorno del suo tempo non come il mondo dove non ha dimorato neppure un momento e dove il suo passaggio ha lasciato il senso di qualcosa di cui ci siamo privati il mio cuore che pensa così soffre perché non è in nessun luogo e lei che incontra la mia felicità con il suo nuovo vecchio amore lì lei è irreale come tutto ciò che invoco in questo verso eppure chi lo sa forse questo non è desiderare ma vedere forse questo amore questa felicità questo conscio lieto non essere è una realtà che vedo attraverso la fantasia forse è un incantesimo che proviene da dove lo si può scoprire che cosa è impossibile dov'è il limite e il confine di Dio perché se lo sogno non può essere mio un giorno chissà che cosa sono i nostri sogni chi conosce tutto ciò che Dio crea forse la vita non fa altro che offuscare l'immediata verità che acquista la sua bellezza nell'essere sognata ma è nulla è semplicemente apparso in qualche luogo dove Dio è più vicino ciò è tuttora vero oh non farmi avere più paura che non possa essere così tutto è più strano di quel piccolo barlume che intravediamo i miei occhi sono folli di gioia poiché ho questi pensieri essi non possono stancare né amareggiare perché Dio sempre concede ad ogni alta cosa il potere di non pesare sulla sua ora il mio giardino fiorito è ora pieno di nuovi fiori le mie labbra sono baciate dalla felicità non so come il mio cuore vacilla e ondeggio in un orizzonte luminoso un alone di speranza circonda la mia anima io sono quel bambino che piange ecco ho trovato questo fiore strano e selvatico il fiore sconosciuto che ho fatto crescere sulla tomba dei miei sogni morti un trepidante senso di essere più di quanto i miei sensi possano sostenere un passero sensibile che veda il grande oro nascosto dalla terra dell'alba nascente un respiro una luce un torpore una presenza intessuta con i raggi di un'altra luce un sortilegio un potere non ritrovato del mio più chiaro piacere svengo impallidisco mi sembra di essere il sogno di me stesso e se non è così oh dio fa che lo sia ora non farmi provare altro dolore perché ti ho così sognato lascia che nulla per cui mi struggo meriti di essere divino fa che somiglia al paradiso e sia la mia casa per sempre anche se per sempre una vita dimessa all'infuori di quest'ora realmente bella un'ora in dio sarà una sufficiente eternità la fine dio sa ci apprestiamo a dormire contenti in qualche modo sorridenti per aver pianto così come nei regni sconfitti le stelle profondamente silenziose sorridono e non sanno dio sa e se egli non sapesse e non esistesse non sanno non sanno Grazie a tutti.